Buonasera, di Francesco Petrarca, voi che ascoltate in rime sparse. Voi che ascoltate in rime sparse il suono di quei sospiri onde io ludriva il cuore in sul mio primo giovenile errore, quando era in parte altruom da quel che io so. Del vario stile, in che io piango e tra ragiono fra le vane speranze e il van dolore. Ove sia chi per prova intenda amore, spero trovar pietà, nonché perdono. Ma ben veggio orsì, come al popol tutto favola fui gran tempo, onde sovente di me medesmo meco mi vergogno. Ed il mio vaneggiar vergogno il frutto, il pentersi e il conoscer chiaramente che quanto piace al mondo è breve sogno.